Allora, avete sentito regole, divieti, bollettini, numeri, è quello che sta succedendo e sta succedendo ormai da 2 anni a questa parte. Si sta discutendo se, ad esempio, limitare l'utilizzo e la diffusione di questi bollettini e renderli da quotidiani a settimanali, ed ora si sta discutendo anche se allentare un po' la stretta a queste regole di quarantena. Che impatto ha a livello psicologico tutto questo dopo 2 anni di pandemia, dopo che l'88% della popolazione veneta ha comunque scelto di vaccinarsi? Abbiamo voluto parlarne di questo e anche di molto altro con la dottoressa Fortunata Pizzoferro, che ringrazio per essersi collegata con noi. Buongiorno dottoressa. Buongiorno Anna, ben trovata. Allora, vicepresidente dell'Ordine degli Psicologi e delle Psicologhe del Veneto, sono 2 anni che in qualche modo, dottoressa, proviamo a leggere in modo diverso gli effetti che questa pandemia ha portato, sta portando, come sta cambiando la nostra società e il nostro modo di relazionarci con gli altri. Partirei proprio da questo, no? Dal dato della paura, con un italiano su 5 che non va più al bar, con un calo appunto anche di richieste di andare dal parrucchiere e dall'estetista, perché i dati ci raccontano che insomma siamo in piena epidemia, e quindi le persone ora hanno paura dopo 2 anni. Psicologicamente com'è possibile questo fenomeno? Perché non riusciamo ancora a sentirci sicuri anche con, ad esempio, la terza dose del vaccino? C'è un concetto fondamentale in psicologia, che non è tanto la realtà a produrre degli effetti, ma la nostra interpretazione della realtà. E forse dovremmo domandarci in questi 2 anni che uso abbiamo fatto delle parole. Continuiamo ad utilizzare appunto la parola paura, a volte sento lo spettro della didattica a distanza. Ecco, in realtà non sono i dati in sé quelli che incutono questo timore. Ascoltavo il servizio precedente rispetto alle restrizioni nei servizi di parrucchiere e estetica, ma se l'88% della popolazione è vaccinata, io immagino che l'88% della popolazione possa tranquillamente andare a usufruire di questi servizi. Perché non ristrutturiamo allora il concetto che quest'anno l'88%, quasi tutti, possiamo usufruire di servizi che un anno fa erano chiusi? Quindi non dovremmo avere paura, ma dovremmo guardare al futuro speranzosi, che con delle regole, purtroppo a volte un po' confusionarie, che cambiano molto velocemente, ma con le regole che ci stiamo dando stiamo andando verso un futuro più sereno. Sì, ha ragione, e tra l'altro lo spettro della DAD è proprio il titolo che io ho scelto di dare alla seconda domanda che le farò, quindi ha fatto bene in qualche modo a sottolineare questo, perché noi parliamo utilizzando anche molto spesso i termini che ci vengono rilasciati, riceviamo da telefonate di genitori, magari persone che chiamano in redazione perché hanno fatto 3 ore di coda per fare il tampone al proprio figlio. Sono tante le segnalazioni che stanno arrivando, perché al di là del contagio, al di là della pandemia, stiamo vivendo in una situazione che sta creando delle situazioni di grande stress. Ad esempio, anche qui, fare un tampone, ore di coda, piuttosto che dover stare in quarantena magari per 20 giorni perché si è positivi e però si è asintomatici, quindi si crea questa situazione di quasi prigionia. Quindi c'è tutto un contorno di situazioni che facciamo fatica ad accettare. È sicuramente una situazione molto faticosa e che crea uno stress, perché dobbiamo continuamente adattarci a regole che cambiano e anche a regole che cominciano ad arrivarci poco chiare. Quindi io penso che molto spesso le persone evitino dei servizi non perché non ne possono usufruire o perché hanno paura del contagio, ma perché non hanno ben chiaro quale sia la regola. Però dobbiamo stare attenti anche a non utilizzare poi all'estremo parole come trauma rispetto a bambini, che molto spesso viene associato in questo momento alla DAD. Se in questo momento i bambini hanno necessità per 1 settimana, 2 di passare in DAD, è sicuramente una situazione che crea stress per le lunghe code, la riorganizzazione, e sarebbe preferibile che una gestione diversa, ben più organizzata della didattica a distanza. Però non dobbiamo a questo anche aggiungere il timore di trauma per i nostri bambini e per i nostri adolescenti. Distinguiamo quello che è la DAD da quello che è stato il lockdown. La DAD in sé è uno strumento che in futuro potrà permettere magari a questi nostri bambini di frequentare dei master ad Harvard senza muoversi da casa.
Sì, esatto, e anche questa è un altro modo appunto di leggere la realtà, quindi in qualche modo c'è, al di là della DAD, che per alcune classi è uno strumento che viene utilizzato per 7-10 giorni, non di più, c'è poi tutto il contesto della riorganizzazione familiare. Forse avremo bisogno di sentirci più tutelati, ad esempio il governo ha eliminato il congedo per le famiglie, e quindi si ritrovano costrette ad avere magari un figlio in DAD, però a dover andare a lavorare. Allora non ci sentiamo tutelati? È sicuramente un periodo in cui tutti ci sentiamo in difficoltà, immagino a volte la coperta è troppo corta, quindi il governo sarà sommerso da troppi problemi da affrontare tutti in un momento, c'è il contagio, ci sono difficoltà economiche. Dall'altra parte questi problemi spesso sono stati gestiti in una maniera a volte poco chiara, a volte impulsiva. È la prima volta per tutta questa generazione, no, in cui ci troviamo in pandemia, quindi da una parte bisogna capire che sono state gestite in maniera non sempre perfetta alcune cose, dall'altra parte se a questa gestione imperfetta tutti sommiamo un eccesso di paura, agitazione, di stress e anche di lotta sociale, probabilmente sarà ancora più difficile riuscire insieme ad uscire da questa situazione difficile. Quindi siamo tutti affaticati, ma se tutti la affrontiamo senza un carico eccessivo di emozioni negative, sicuramente possiamo uscirne e anche trasmettere ai bambini e agli adolescenti che comunque sono in ascolto di quello che diciamo, la sensazione che ci sia comunque un futuro possibile. A questo proposito, no, tornando al tema della DAD, ora si sta valutando a livello governativo della proposta di, a fronte di casi positivi, mandare in DAD i bambini non vaccinati e invece poter far continuare la didattica in presenza ai bambini vaccinati. Secondo lei questa ipotesi, che viene caldeggiata da più parti, potrebbe essere discriminatoria? Cioè, come si può sentire un bambino che si è vaccinato, ma la scelta ovviamente fa capo ai genitori, non certo un bambino di 6-7 anni. Cosa ne pensa? Come dicevo prima, tutto sta a ciò che noi passiamo ai bambini. Da una parte non credo che sia una situazione ottimale, ma per un motivo diverso, perché essere metà a distanza e metà in presenza è comunque più faticoso per la gestione dell'aula, quindi non è sicuramente la scelta di elezione. Se è una scelta che in questo momento bisogna fare per comunque poter andare avanti in un periodo transitorio, è molto importante quello che noi trasmettiamo ai bambini. Si sentiranno discriminati se gliela raccontiamo così, ma se invece i bambini sanno che è per una protezione innanzitutto per chi non è vaccinato, quindi stai a casa perché in questo modo puoi continuare a partecipare alle lezioni, puoi interagire con la classe, puoi interagire con gli insegnanti, ma senza essere sottoposto a una situazione di rischio. È importante che noi diffondiamo questo messaggio ai bambini, che non sono discriminati, altrimenti se glielo ripetiamo certo che si sentiranno, perché i bambini sono nel mondo in cui siamo tutti e le parole che utilizziamo i bambini le ascoltano. L'importanza dunque della parola dai bambini agli adolescenti, no? Che allora con il pensiero sono molto più autonomi in questo senso. Come sono questi 2 anni di pandemia? Cioè a distanza di 2 anni in cui insomma, a loro sono state tolte molte cose, anche adesso pensiamo soltanto alle attività extrascolastiche che per gli adolescenti sono tanto, forse tutto. In molti casi si devono fermare proprio perché ci sono i contagi. A 2 anni di distanza, come la stanno vivendo secondo lei? Anche insomma un po' alla luce dei racconti che lei sta raccogliendo e ha raccolto in questo periodo. Ci siamo incontrate varie volte, Anna, quindi sa che io normalmente sono dalla parte degli adolescenti perché penso che abbiano reagito in una maniera molto coscienziosa, rispettano le regole, la maggioranza, e purtroppo degli adolescenti si parla quasi sempre solo per manifestazioni magari di aggressività che sono comunque molto saltuarie, punteggiate, hanno comunque una loro motivazione di base, e gli adolescenti hanno vissuto lunghi periodi purtroppo confinati a casa con grande responsabilità, dovendo abbandonare, come diceva, le loro attività extrascolastiche, dovendo abbandonare lo stile di vita alla quale erano abituati. Però non a caso alcuni anni fa era uscito un libro che si chiamava Gli sdraiati, no, rispetto agli adolescenti, quindi si lamentava il fatto che avessero troppe facilitazioni e su questo si adagiavano. Dall'altra parte in questo momento invece hanno dovuto imparare ad affrontare una società anche per loro difficile, ma anche in questo dobbiamo essere noi adulti che li aiutiamo a imparare in che modo fronteggiare questi ostacoli che si frappongono
davanti a loro, perché da questo possono imparare a tirare fuori le loro risorse e anche essere più preparati per il futuro che li aspetta. Che insomma di ostacoli ne avranno, no? Nella vita di varie forme e in varie modalità, e dovranno anche saper trovare le forze, appunto come dice lei, dentro di sé, ma anche attraverso il contatto con gli altri, questa famosa relazione con gli altri che ha subito evidentemente, no, in questi 2 anni tante trasformazioni. Pensiamo soltanto a ragazzi che vanno a scuola e hanno la mascherina, quindi una mimica, anche i rapporti tra gli adolescenti, tra maschio e femmina, che non esistono più quegli sguardi, le espressioni. Anche in questo è cambiato, no? Il modo di relazionarsi. Il modo di relazionarsi è cambiato, molto è cambiato per tutti, ma il modo di relazionarsi stava cambiando anche in precedenza. C'è tutto un sommerso di relazioni che nascono su internet, nascono attraverso i messaggi. Tanto già era cambiato, per gli adolescenti era difficile, è sempre stato difficile relazionarsi con il corpo nella società perché è un corpo che cambia, storicamente è difficile il rapporto degli adolescenti con il proprio corpo, per questo l'adolescenza è sempre stata un'età critica. Non dobbiamo pensare che questo distanziamento attuale segni per loro l'impossibilità poi di sapersi relazionare. Se noi pensiamo, hanno tante modalità comunque per stare in contatto con gli amici, per imparare a gestire più canali comunicativi e poi per trovare nel momento in cui si potrà essere più liberi anche di toccarsi con le persone, finalmente di allenare anche altre capacità in presenza. Voglio tornare con lei su altri due temi brevemente. Il primo, un altro tema discusso è quello di dare o meno i numeri del contagio, i bollettini quotidiani, i bollettini settimanali. Ha senso? Può creare degli effetti pericolosi? Non è il numero in sé che crea degli effetti pericolosi, è il modo in cui lo diamo, quindi lo si può dare tutti i giorni, lo si può dare una volta alla settimana, dipende qual è la comunicazione che noi diamo insieme a questi numeri. In questo momento i numeri sì, sono molto alti del contagio, ma se li paragoniamo ai numeri di 2 anni fa, erano molto alti anche il numero di morti per contagi molto più contenuti, quindi i numeri possono anche raccontarci di notizie positive. Perciò è importante forse anche che ci ricordiamo della psicologia non solo quando ci troviamo con un problema, quindi quando siamo in momenti di crisi, magari ci rivolgiamo alla psicologia già prima, no? Nel momento in cui strutturiamo questa comunicazione, in cui facciamo questi programmi del come comunicare con la popolazione, anche, non solo come comunicare i dati, ma anche come comunicare le regole, perché tutto può essere ristrutturato per fare in modo che queste regole ci pesino di meno, magari l'adesione sia anche più partecipata. Ci dà un esempio in questo senso? Prima abbiamo fatto vedere un servizio in cui una parrucchiera di Ponzano, quindi siamo nel Trevigiano, per aver postato sulla pagina Facebook della sua boutique le regole, attenzione perché a partire dal giorno 20 vi chiederemo il Green Pass, è stata letteralmente insultata, una pioggia di insulti sui social network nei confronti di una lavoratrice che si stava adeguando al sistema. Quindi ci fa un esempio, no, anche in come reagire a questo, ma come poter evitare questo anche attraverso il cambio nell'utilizzo delle parole. Sicuramente è tutto più difficile se deve partire dal basso, dalla singola persona che deve da sola ristrutturare tutta la comunicazione. È importante che ci sia comunque una rete allargata, dall'alto parta una comunicazione diversa anche nel trasmettere queste regole. La singola estetista può dire, la parrucchiera può dire non attenzione, da quel giorno noi dovremmo chiedervi anche il Green Pass, ma cari clienti, siamo ancora qua sempre con voi da quel giorno per aumentare la sicurezza all'interno del negozio. Ricordiamoci che all'ingresso, dopo aver esibito il Green Pass, potremo accedere ai locali dove troverete comunque noi ad accogliervi. Ecco. Anche perché ricordiamo che il Green Pass si ottiene anche facendo un tampone, quindi non è vero che ai Novax, a chi non ha scelto di vaccinarsi, è interdetto l'accesso ai servizi alla persona, no, perché insomma basta fare un tampone e quindi anche questo, no, probabilmente cambia la visione. E ricordiamoci che per l'88% della popolazione non è cambiato nulla.
perché i già vaccinati appunto hanno già il Green Pass e la comunicazione molto poco allarmistica è possiamo tutti continuare ad andare parrucchiere quest'anno a differenza dell'anno scorso perché abbiamo la possibilità semplicemente con un tampone di prendere l'appuntamento. E dal 1° febbraio sarà obbligatorio anche per i negozi e ieri, quando c'erano le prime indiscrezioni sul prossimo DPCM in cui ci sarà scritto i negozi esentati da questo obbligo, quindi ad esempio non so, i benzinai piuttosto che i negozi di occhialeria, era quasi come un per fortuna non tocca a me, come cercare di schivare questo obbligo, perché purtroppo tanti pubblici esercizi, tanti negozi lo vedono come l'ennesimo carico sulle loro spalle, probabilmente dopo 2 anni di difficoltà. Sicuramente lo vedono come l'ennesimo carico perché lo è nel momento in cui io devo chiedere un controllo aggiuntivo e nel momento in cui io ho il timore che dall'altra parte qualcuno possa reagire malamente. Io personalmente cerco di togliere dall'imbarazzo tutti i negozianti e tutti i baristi perché di mio lo mostro ancora prima che mi venga chiesto, proprio perché so che dall'altra parte può essere difficile. Quindi penso se ognuno di noi nel suo piccolo facesse un minimo gesto quotidiano per aiutare le altre persone, quindi per esempio togliere i negozianti, i baristi dall'impaccio di dover chiedere. Forse anche tutte queste operazioni risultano più semplici e possiamo tutti essere meno in allarme rispetto a regole che comunque ci pesano, ma la società è piena di regole che ci pesano. Noi pensiamo che quando nasciamo ai bambini per prima cosa chiediamo la costrizione di imparare a mangiare con le posate, chiediamo la costrizione di stare seduti, di mettere le scarpe. La società è sempre stata fatta di imposizioni continue che ci permettono comunque la convivenza sociale. Giusto una battuta per salutarci, la domanda ricorrente che si fa, che ci facciamo tutti, e uno dei temi ricorrenti delle interviste dei vari virologi che fanno a gara a profetizzare quando finirà. Tutti chiedono quando finirà, ha senso chiederselo? Credo che tutti noi vorremmo conoscere il futuro. Non per niente la mattina prima cosa guardiamo le previsioni del tempo. Dopo 2 anni penso che la prima cosa che abbia senso è chiedersi: ma devo aspettare io di essere felice chissà quando? Posso comunque all'interno di questo contesto di pandemia comunque trovare tutte le varie possibilità per vivere al meglio la mia vita, perché comunque sono giorni, 1, 2, 365, non so quanti saranno, ma comunque sono giorni della nostra vita che noi possiamo utilizzare anche adesso quotidianamente per darci piccole pillole di benessere, come ha detto anche in precedenza la rappresentante dei centri estetici. Grazie dottoressa Pizzoferro, le sue parole sono sempre preziose. Grazie per essere stata in nostra compagnia, arrivederci, buon lavoro. Arrivederci. Fortunata Pizzoferro, vicepresidente dell'Ordine delle Psicologie.